Il suono delle campane a lutto, le bandiere a mezz'asta nei luoghi pubblici, i messaggi sui pannelli informativi. Anche il Tigullio alle 11:36 si è fermato per ricordare le vittime del crollo del ponte Morandi. Una vicinanza con il cuore e con il pensiero agli abitanti del capoluogo ligure, per non dimenticare e per chiedere rispetto per il lutto di una tragedia che in qualche modo ha colpito tutti. Io non riesco neanche a contare le volte che ho percorso questo ponte perché sono migliaia e ho avuto fortuna, questo sicuramente, la fortuna di non rimanere sotto a questo ponte come questi 40 e più persone che sono mancate. L'importanza è soprattutto il pensiero che la gente dedica a questo minuto di silenzio e quindi è una cosa molto commovente se viene effettivamente sentita dalla gente e quindi penso sia una cosa molto importante riuscire a godere, tra virgolette, di momenti come questo. Devono fare sapere a tutti che la gente sta soffrendo per questa cosa, è stata una cosa troppo grave e quindi ben vengano anche questi per rammentare quello che è successo. I nostri figli crescono e pensare che in un futuro si sgretoleranno altri ponti non è un bel vivere. Di stare attenti a tutto, al disagio, alle cose che possono rovinarsi e fare delle tragedie, non lasciare andare tutto finché la va.